Un saluto da Heavy Metal Heaven. Oggi celebriamo con gioia e rabbia un disco perduto ma meraviglioso, tra trash, groove, alternative, personalità, equilibrio, aggressività e impatto a tonnellate. Come abbiamo detto in varie retrospettive underground, non tutti i gruppi che abbiamo recensito lungo i quasi 15 anni di esistenza di Heavy Metal Heaven ci sono rimasti nel cuore. Al contrario, della stragrande maggioranza dei dischi serbiamo giusto qualche ricordo appannato. In certi casi è così anche per capolavori che però non hanno superato la prova degli anni. Esistono album che tuttavia sono riusciti ad andare oltre, ad avere un significato in più per noi, tanto da rimanerci in testa e nel cuore, anche ad anni di distanza, da quando ce ne siamo occupati. E spesso si tratta di album epocali per qualità e originalità. È anche il caso di Verrà la morte avrà i tuoi occhi dei Colonnelli. Power Trio, nato nel 2012 a Porto Santo Stefano, in provincia di Grosseto, ha pubblicato giusto l'anno dopo l'EP Circo Massacro. Un cambio di 2/3 di line-up, che ha visto come unico punto fermo il leader Leonardo Colonnelli, non ha turbato troppo la carriera del gruppo, e proprio il 18 dicembre del 2015 ha esordito sulla lunga distanza, con questo disco. Con un titolo ripreso da una raccolta di poesie di Cesare Pavese, ma perfetto anche per la musica del gruppo, Verrà la morte e avrà i tuoi occhi, è un album meraviglioso sotto ogni punto di vista, in primis a livello stilistico. A un ascolto distratto si potrebbe bollare i Colonnelli come una tipica band trash group metal, ma nel loro suono c'è molto di più in fatto di personalità. Ci sono per esempio parecchi elementi che rimandano addirittura all'alternative rock di casa nostra, e non solo per il cantato tutto in italiano di Colonnelli, pulito ma caustico e molto aggressivo. Anche a livelli di testi, riff e melodie, i toscani si ispirano ai gruppi storici del genere, e non è solo una nostra suggestione, come dimostrano le loro cover successive di Marlene Kanz, Santo Niente e Verdena, rileggendone la lezione in chiave metal. Un altro influsso importante in Verrà la morte è il punk, spesso ripreso nella sua branca più hardcore. È solo una nell'ampio range di venature del disco. Va dall'heavy metal classico al grunge, passando per il southern, per il metal estremo e tanto altro. Tutte sfaccettature che il gruppo riesce a unire bene. Nulla è messo alla rinfusa, ogni dettaglio è amalgamato alla perfezione in qualcosa di unitario, mai raffazzonato. Ne risulta un suono dalla personalità forte. Quest'ultima, come già detto in tanti video, da sola non basta per fare davvero la differenza. Tuttavia il vero punto di forza dei Colonnelli è l'abilità estrema nel maneggiare la propria musica per evocare al meglio ciò che vogliono esprimere. Di solito è rabbia, oscurità, a tratti persino nichilismo, ma non per forza. I toscani da questo punto di vista si dimostrano intelligenti, non caricano sempre a testa bassa, ma sanno dosare con saggezza melodie e profondità quando servono. Verrà la morte, di fatto, si rivela un disco strapieno di sfumature diverse e al tempo stesso compatto e unitario. Per rendersene conto basta confrontare due tracce adiacenti, come Circo Massacro e Combustione Interna. Ripresa dall'EP omonimo, come altre canzoni di Verrà la morte, la prima è veloce e aggressiva, piena di incastri di riff ben riusciti e di rabbia coinvolgente. La seconda invece è strana, circolare nelle strofe e in generale roccheggiante, alternativa rispetto alla media. Nonostante ciò si rivela efficacissima grazie all'atmosfera buia che crea, ai ritornelli incisivi e ai passaggi più pestati. Sono due tracce molto diverse tra loro, ma l'anima comune si sente bene. Quest'anima non è un caso, anzi, deriva da un'ispirazione meravigliosa di quelle che di rado gruppi metal o musicali in genere sono capaci di trovare. Ma i Colonnelli 10 anni fa l'hanno raggiunta con spontaneità giovanile e tanto cuore, nonché con tanto cervello, in un ottimo equilibrio all'origine di musica eccezionale sotto ogni punto di vista. Un'eccezionalità sottolineata anche da una registrazione non perfetta, ma del tutto adatta alla situazione. Non pulitissima, ma molto incisiva. Valorizza al meglio sia il roboante comparto ritmico di Verrà la morte, sia le linee vocali, sia ogni altro elemento. Con queste premesse, la conseguenza non può essere che una serie di canzoni memorabili. Le due citate poco fa sono solo la punta dell'iceberg. Per esempio, come non menzionare Ero vestito di nero, traccia brevissima che inizia come una versione ammodernata dei Motorhead, per poi terminare cupa in tipico stile Colonnelli, oppure Apprendista suicida. Altro brano con influssi rock alternative punta molto su una malinconia sognante e su un bel carico di melodie, che la rendono il pezzo più leggero del disco, eccezione fatta per il finale spaccasassi, ma non per questo meno interessante, anzi.
Infine Proiettile, è un altro macigno, specie nelle strofe e nei momenti più energici, a tratti al limite col metal estremo, valorizzato da ritornelli più lenti ma sempre pesantissimi. Persino Magnitudo 10, l'episodio meno valido della scaletta, è una piccola perla con la sua serie di riff ben fatti, culminanti nel finale, e i rocciosi chorus. Lo zenith assoluto di Verrà la morte è però rappresentata dal duo iniziale formato da Il boccone amaro e Mastica cuore e dalla closer track La marcia dei colonnelli. La prima è un opener bomba, potentissima, tra staffilate trash più classiche, parti groove pesantissime e ritornelli che riescono a essere catturanti anche nel loro macinare estremo. Merito anche della ripetizione in chiusura, più roccheggiante ma non meno pesante. La seconda ha invece al suo interno tantissime influenze, mescolate a meraviglia. Andiamo dal groove tendente al doomy di certi momenti, alle strofe tra il trash e lo speed metal. Si oscilla tra il cupo e l'esplosivo, ma è tensione che si accumula fino a sfogarsi nel refrain, tra alternative, punk, metal, persino un retrogusto grunge. Il tutto è di un'intensità emotiva spaventosa che colpisce davvero al cuore. Intensità è anche la parola che descrive meglio la terza canzone, ma stavolta è musicale e ritmica. I riff trash groove, con persino qualche influsso death al suo interno, sono di classe superiore e di forza assoluta, incastrati alla grande dall'inizio fino al devastante finale. C'è almeno una pecca all'interno di Verrà la morte? La risposta è un deciso no. È presente qualche sbavatura fisiologica, ma di difetti veri e propri non c'è traccia. Forse il lato negativo di un esordio così prodigioso è che i colonnelli nel seguito della propria carriera non sono stati capaci di ripetersi. Hanno anche perso parte della loro componente più alternativa per diventare una band sempre personale ma più nei canoni del groove trash, e pur muovendosi sempre su livelli molto alti non sono mai riusciti a bissare il loro esordio. Ciò tuttavia non incide affatto su un album che anche così si rivela splendido. Ha resistito alla prova del tempo e forse suona persino un filo meglio oggi rispetto a quando ci fosse sembrato all'epoca dell'uscita. Il vero problema col disco è piuttosto il fatto che ancora oggi sia criminalmente sottovalutato, come la carriera dei colonnelli. In un mondo giusto, i Grossetani sarebbero un nome famoso, importante, e quest'album sarebbe venerato, invece che introvabile, neppure ristampato o presente sulle piattaforme di streaming. Una nota molto amara in chiusura di questa retrospettiva, ma che non sminuisce in nulla la grandezza totale di un disco come Verrà la morte avrà i tuoi occhi. Non ci importa se è irreperibile, questo suo 10° compleanno andava celebrato nella giusta maniera. Voto di Heavy Metal Heaven 96 su 100. La nostra settimana si chiude qui. Ti abbiamo tratto verso questa gemma incredibile e potentissima? Dicelo nei commenti oltre a mettere like e condividere. Ti invitiamo inoltre a iscriverti al canale e ad attivare la campanella degli avvisi per non perdere neppure uno dei video pubblicati ogni pochi giorni. Infine, siamo anche su Instagram, Facebook e Pinterest. Trovi i link qui sotto. Ci vediamo la prossima volta!